In occasione della morte di Tony Scott, recensiremo forse quello che è il suo capolavoro, The Fan, il mito, con grande Rob De Niro. Ossessione fanatica, la voce calda di Ferruccio Amendola è già denerizzata in Gale in una lunga filastrocca sui titoli di testa intagliati in foto sportive d'epoca in bianco e nero, allineate al tempo che la erose negli abiti da commesso viaggiatore di Gale, anima persa ad una caotica America sul furgoncino di valigie senza speranza, abbigliate nelle incravattate bretelle d'una patologia da maniacale tifoso dei Giants e del suo idolo Bobby Rayburn, nuova stella da 40 milioni di dollari. Gale, nell'abile zigomi d'un genio accoltellato in smorfie orrifiche da Silente Babau della sua notte più inquieta, fantasma senza appariscenza di lillipuziana piccola borghesia anonima. La vita tempesta un divaga di illusioni come un sogno che brillava armonioso in una giornata solare, quando eri eroe vincente della fiamma nell'aurora d'occhi vividi immortalati da un flash che li captava euforici nella gioia d'un attimo memorabile, che è l'intimo desiderio di tutto il viaggio prima dei cheti crepuscoli che anneriscono l'anima. Superbo De Niro, mimesi d'altri folli d'una battaglia persa col baseball, ove vigono regole in cui obbedirsi e adempio a salvo fuori campo che scroscino, dardeggiando nell'applauso diridi non più assopite, ma nel vitreo visibilio che le squaglie danzando ove i ciechi possano pulsare nel cuore. Maschera beffarda che si scandisce e scolpisce in una degenerata pazzia che si coagula fra le sue rughe, la brizzolata e cortissima capigliatura d'argente rasatura nelle cornici di labbra sottili e mobilissime, d'una contorsione agonizzante che si inabissa tetra nel buio e lo sospira immolando la virtù a grazia che sibili per cristallizzare anche la folgore morbosa d'un'esistenza vinta mai vissuta. Maschera d'un max di paccato che riemerge dal magma dell'impigrito nylon che ne offuscò la luce, piccolo meno lucido dal tormento irriverente da clown con gli scatti nervici d'un collo dondolante quanto rigidissimo, del sudore che cola dalla fronte e oscura le ferite nella lama del coltello, anche le sue o le suture. Autista senza meta dell'autodistruzione programmatica, festoso come i due leitmotiv in colonna sonora nei fremiti carnali di Mick Jagger con i suoi demoni e Trent Reznor nell'incularlo a sfacciato e osceno esibizionista della sua spellata ma forse profumata nudità. Uno dei migliori, Tony Scott, di veloce ritmo, gergale, con grandi lampi anche fra le piogge, attori affidabilissimi e una vera star nascente per una sauna rossissima, Benicio del Toro, film titanizzato nel neo ghignante d'un impareggiabile Bobby, forse un capolavoro o una stronzata che però sazia. Firmato Stefano Flotic. E ora, te ne frega? Ora, te ne frega?